ma che meraviglia chissà come diventare bella la sponda all'inchesi con questo lago qua decantato quando io mi trovo stanno facendo i lavori in corso guarda la russa guarda chi sa come vede il bello il bello Mandello dell'Ario alla sponda alle chiese ma guardate le colline sovrastanti dove si va a Somana in campagna io oggi sono sceso col treno la solita linea ferroviaria che mi porta a Tirano però sono sceso molto prima di Varenna a Mandello dell'Ario qui ripresenta il lago delle chiese è meravigliosa oggi tranquillo guardate il nuovo incendio il salato per fare i bagni sarà uno spettacolo molto emotivo buono camminato adesso capovolgo la mia personalità la mia introspezione il mio inconscio è stato rovesciato ma ora dirò poi la verità l'obiettivo guarda l'obiettivo guarda l'infinito il mare il mare che ho qua ebbene sono a RECCO con la R scusate se ho sconfuso la R come i cinesi che ho detto RECCO volevo dire RECCO RECCO l'all'infinito del Mar Ligure guardate che bello questo posto meraviglioso sembra una parte rientrata del mare che determina un piccolo lago dove c'è una passeggiata del lungomare stupenda ecco la mia casetta da sogno è là in cima all'ultimo piano dietro il campanile sono sceso di lì per venire qua io e il mio amico a vedere il lungomare di RECCO vedete sono ancora sul pigiama guarda ancora sul pigiama perché mi ero appena alzato guardate qua stavo facendo i muscoli alle gambe in casa con la bicicletta mettendo la crema ma non importa io vengo sempre a camminare sono sceso in fretta da quella casa là sui due piani per venire qua a sentire il sapore di sale il sapore di sale guardate che ci sono due compagnie e l'entroterra legore estro legno là gli alberi dell'Ulina guarda che favola in quella villa là abita un mio amico in quella villa là ma a me interessa abitare solo l'ultimo piano per vedere una vita aerea del mare il mar legore oggi sono qua dopo Genova dopo Nervi devo dire che questo lungomare di questo paese mi piace mi piace e sono contento la prossima volta scendo in costume da bagno e mi butto e mi butto nell'acqua per dire stasera mi butto stasera mi butto sì proprio stasera nel mar legore provincia di Genova provincia di Genova ciao ciao ciao